Oggi parliamo della Bibbia, ma non come testo religioso, sacro, ma come un testo scritto, tradotto, modificato e trasmesso per millenni. Lo facciamo con un autore che ha basato la sua ricerca su un principio molto semplice: leggere ciò che c'è scritto. È stato traduttore dall'ebraico per importanti case editrici italiane. Oggi pubblica libri e saggi che hanno una eco internazionale, tradotti in diverse lingue: inglese, francese e spagnolo. Sto parlando di Mauro Biglino. Benvenuti, questa è V per Virginia. Una puntata diversa, itinerante, questa di V per Virginia, con una struttura e una forma completamente diversa dalla solita. L'importante è chiaramente il contenuto, e qui di contenuto ce ne sarà davvero molto da approfondire. Negli studi di Milano è venuto a trovarci il professor Mauro Biglino. Benvenuto. Grazie molte per avermi invitato, è veramente un piacere. Che non è poi la prima volta, non giusto? Non è la prima volta, no. E a noi ci fa piacere veramente riaverla qui. Devo dire, anche le altre volte mi sono trovato sempre molto bene. Grazie, la ringraziamo di essere tornato. Esperto di lingue antiche. Diciamo che lei si è presentato al grande pubblico ormai già da diversi anni, era il 2010, con una sua sorprendente rilettura testuale della Bibbia, di questo testo sacro, attraverso poi una serie di saggi, libri che hanno avuto una eco internazionale. Praticamente oggi vengono tradotti in diverse lingue: inglese, francese, spagnolo. Proprio su questi suoi saggi e libri vorrei partire, perché c'è una espressione provocatoria che lei adotta sempre, ovvero facciamo finta che ciò che è scritto nella Bibbia sia vero. Benissimo, un approccio dunque puramente filologico, non certo teologico. Mi interessa sapere, leggendo un po' anche la sua biografia, se questo suo approccio filologico l'ha sempre contraddistinta o è maturato nel tempo, perché appunto so che lei ha frequentato il liceo salesiano, poi ha lavorato per diversi anni per una casa editrice cattolica, la San Paolo, dunque lì c'è una forte componente teologica. Non l'ha mai convinta? Ha sempre quindi avuto questo dubbio in cuor suo che bisognasse avere un approccio completamente diverso, che c'era qualcosa che non andava rispetto a come veniva comunicato una determinata cosa? Sì, diciamo che il dubbio è la caratteristica della mia vita, nel senso che il dubbio è quello che ti salva. Il dubbio però non quello dello scettico che non crede a nulla, ma il dubbio di chi veramente vuol sapere. E quindi quando traducevo, siccome avevo il compito di fare delle traduzioni letterali, questo era previsto nei contratti, io dovevo andare alla ricerca del significato e della etimologia delle singole parole, dei singoli termini. E quindi questo mi ha aiutato a entrare nel vero significato della lingua. E tutto questo ovviamente ha alimentato il dubbio e ha fatto maturare in me questa convinzione, che non è una battuta, poi è diventata una battuta, ma non lo è. Secondo me è l'unico atteggiamento intellettualmente onesto, è quello di fare finta che la Bibbia sia vera, perché della Bibbia noi non sappiamo pressoché nulla. Cioè non sappiamo quando l'hanno scritta con esattezza, non sappiamo chi l'ha scritta. L'unica certezza che abbiamo, lo dicono gli esegeti ebrei, è che la Bibbia che leggiamo noi oggi non è quella scritta in origine, perché nei secoli è stata continuamente cambiata, emendata, tagliata, implementata, eccetera, e quindi il fare finta che sia vera quella che i teologi dicono essere la Bibbia ispirata da Dio è l'unico atteggiamento intellettualmente onesto. Quindi non è una battuta, ma è veramente, anche se può sembrare strano, una scelta metodologica precisa.
E le sue traduzioni hanno riguardato in particolare un testo ben preciso, quello anche universalmente diffuso, il più antico, che è il Codice di Leningrado, considerando... Ho ascoltato anche tante altre sue interviste dove lo diceva, che appunto i testi più antichi sono forse quelli più fedeli da cui partire con i propri studi, perché quelli più recenti, moderni, peccano, magari mancano di alcune parti che sono state completamente tolte. Ecco. Non c'è però una traduzione certa di alcune parole, quindi secondo il suo approccio, il suo studio, lei cosa fa? Dice: quelle parole di cui non siamo sicuri della sua traduzione, allora è bene lasciarle nella loro forma originale, quindi in ebraico. Questo fa scoprire ad un certo punto un testo profondamente diverso da quello che invece uno è solito leggere. Possiamo fare degli esempi? Sì, ci sono delle parole che effettivamente presentano dei problemi. Però scusi se la interrompo, Prego. questi problemi che lei evidenzia, nessuno li aveva mai evidenziati finora? Nessun altro traduttore ha detto che, poi ce lo dirà, Elohim non è singolare ma è plurale? Facevano finta di nulla. Lo dicono che è plurale, ma elaborano per questo plurale tutta una serie di spiegazioni per dire che in realtà è singolare. Perché la premessa è teologica. Nel mio caso la premessa è filologica e nel mio caso è la volontà di rispettare ciò che hanno scritto gli antichi autori. Invece molto spesso c'è poco rispetto per quello che hanno scritto gli antichi autori, cioè nel senso che l'importante è affermare una dottrina. Se quella dottrina non è presente o ricavabile direttamente dal testo, ce la facciamo entrare. E allora queste parole, tipo per esempio Elohim, che è plurale, lo fanno diventare singolare. E hanno anche elaborato l'idea di diverse tradizioni, la tradizione yavista, la tradizione eloista, la tradizione deuteronomista, la tradizione sacerdotale, proprio per spiegare che c'erano diversi autori o diverse tipologie di autori che usavano diversi nomi per indicare lo stesso individuo. Quando invece noi leggiamo, per esempio, negli studi di esegeti ebrei molto importanti, anche che dicono che in realtà non si riferiscono allo stesso individuo, ma si riferiscono a individui diversi. Una pluralità. E poi la cosa importante è sempre il contesto. Quando noi ci troviamo di fronte a uno di questi termini il cui significato è, diciamo così, eufemisticamente incerto, la cosa migliore, anzi la cosa necessaria e indispensabile è leggere il contesto, perché è quello che ci aiuta a capire se è singolare o plurale. Perché se io leggo che c'è un'assemblea di Elohim, un'assemblea non se la fa uno da solo. Diciamo che devono essere almeno due. Almeno due, certo. Almeno. Lei ha portato una copia della Bibbia, quindi Elohim come viene tradotto a livello teologico? Dio. Ma lei dice non è possibile, non c'è un Dio unico perché questa parola è al plurale, quindi questo fa credere che ci siano una pluralità di figure, da qui anche il titolo di un suo libro, Gli dei della Bibbia. Che caratteristiche hanno questi Elohim? Caratteristiche molto umane, molto fisiche, molto materiali, sia negli atteggiamenti che nelle esigenze, che nei comportamenti. Rispetto alla specie umana hanno la caratteristica di avere delle conoscenze di gran lunga superiori e, come spiego nei libri, gli dei della Bibbia e Cieli in fiamme, che è scritto con Erich von Däniken, possiedono una tecnologia che è chiaramente descritta. Giustamente lei dice io ho portato una Bibbia, perché? Perché io nei miei libri, ovviamente, per dare la possibilità al lettore di verificare, scrivo il testo in ebraico
con la traduzione letterale. Sì. Però la cosa migliore è capire che molte cose sono già scritte nelle Bibbie che abbiamo in casa. Basta leggerle senza il filtro della teologia. Ed è per questo che mi piace leggere dalle Bibbie che abbiamo in casa, anche se poi ovviamente io metto le traduzioni letterali in modo che il lettore abbia modo di verificare ciò che io vado dicendo, verificare se conosce l'ebraico o far verificare se non lo conosce, ma almeno capire che, come dire, sto attento al significato preciso di ogni singola parola. Tra l'altro, difatti, le traduzioni in italiano che sono sotto i verbi in ebraico sono traduzioni, come dire, che in italiano non sono perfettamente lineari e anche piacevoli da leggere, scorrevoli. Sono traduzioni che tengono conto della letteralità. E siccome la lingua ebraica è una lingua molto concreta, diciamo una lingua poco poetica, l'italiano che traduce letteralmente l'ebraico necessariamente riflette questa caratteristica. Anche le traduzioni che facevo per le edizioni San Paolo sono traduzioni che in italiano sono, fra virgolette, brutte da leggere, però sono quelle giuste. Sono quelle giuste. Sono quelle giuste perché tengono conto esattamente della successione, dell'utilizzo anche dei prefissi, dei suffissi, delle costruzioni sintattiche che sono per fortuna in ebraico molto semplici. Per esempio, chi conosce il latino o il greco deve non dimenticare, ci mancherebbe, ma accantonare ciò che sa di latino e di greco. Per esempio il greco antico è molto più difficile dell'ebraico, perché il greco antico ha una sintassi molto complessa, l'ebraico ha una sintassi, una costruzione sintattica tutto sommato abbastanza semplice. Più lineare. Abbastanza semplice. Siccome l'ebraico è costruito su 500, quindi pochi, gruppi di 3 consonanti ciascuno. Con questi 500 gruppi di 3 consonanti è costruita tutta la lingua ebraica, con l'aggiunta dei segni che sono dei puntini e delle lineette che sono i suoni vocalici, perché le vocali non esistono, sono solo consonanti. E quindi per questo lei giustamente prima diceva che io traduco il testo più diffuso, il testo masoretico, perché? Perché è quello che contiene le consonanti che hanno messo gli stessi ebrei custodi della tradizione. Quindi questa è una scelta mia metodologica precisa, in modo che non si possa dire che io metto le vocali che voglio, perché ovviamente cambiando le vocali cambia il significato. Io non cambio nessun significato, uso i suoni vocalici inseriti dai masoreti, così almeno siamo tranquilli. Sente, qual è il significato di Yahweh, una parola che torna spesso nella Bibbia, che viene tradotta come padre di Gesù, quindi Dio, ed è anche uno dei tanti Elohim, questo Yahweh. Esatto. Il significato di Yahweh è Yahweh. Quando la parola Yahweh è stata pronunciata, cioè quando Mosè chiede a questo Elohim, ma tu chi sei? Domanda che non si potrebbe fare, sarebbe assurda, fare un Dio unico, perché io lo devo spiegare ai miei, cioè devo spiegare ai miei chi stiamo seguendo. Quindi tu chi sei? Lui dice, voi mi ricorderete con questo nome, Yahweh, che poi viene vocalizzato Yahweh, nella maggior parte dei casi viene vocalizzato Yehovah, viene vocalizzato anche Yahweh, ma quando è stata pronunciata per la prima volta l'ebraico non esisteva. Quindi non sappiamo in che lingua sia stato pronunciato,
Non sappiamo come fosse pronunciato in origine. È stato messo per iscritto la prima volta solo con le consonanti, diciamo nella migliore delle ipotesi circa 3 secoli dopo essere stato pronunciato. Le vocali le ha ricevute circa 1500 anni dopo essere stato scritto soltanto con le consonanti, pronunciate in una lingua che non sappiamo quale fosse. Quindi addirittura ci sono, per esempio, seguendo gli scritti dei rabbini americani, c'è addirittura chi dice che Yahweh potrebbe essere semplicemente l'espressione con la quale loro dicevano ecco è lui quando lo vedevano arrivare. Quindi dare un significato al termine Yahweh significa veramente inventare. Quindi Yahweh lasciamolo com'è. Ed è per questo anche, secondo lei, che la Chiesa lo ha bandito come termine da utilizzare? Qual è il motivo? Lo ha bandito Benedetto XVI quando ha mandato la comunicazione ai vescovi italiani dicendo di non utilizzarlo nella liturgia perché non è cristiano, e ha ragione. Cioè Yahweh con il cristianesimo non ha nulla a che vedere. Direi che Yahweh è l'antitesi del cristianesimo. Yahweh è storicamente forse il primo dei grandi, visto che è una parola ormai in questi giorni, in questi periodi sta diventando sempre più diffusa, il primo dei grandi antisemiti. Lo dico guardando negli occhi la telecamera, perché Yahweh faceva uccidere i semiti. Cioè Yahweh era il capo di una famiglia di semiti e non si faceva scrupolo, anzi dava l'ordine di sterminare altre famiglie di semiti, parenti dei semiti che lui governava, perché? Semplicemente perché occupavano dei territori che interessavano a lui e quindi o questi si adattavano o venivano sterminati. E tutto questo appunto è spiegato in questi libri, ma Yahweh, come spiego nei libri, anche Cieli in Fiamme, poi scritto con Eri von Däniken, ha proprio questo scopo, far vedere come il comportamento di questi Elohim non fosse un comportamento unico, cioè un comportamento peculiare, ma fosse diffuso su tutto l'orbe terracqueo. Nel senso che il comportamento degli Elohim è sostanzialmente lo stesso comportamento che, come documentiamo in quel libro, è narrato dai popoli antichi di tutta la terra in relazione alle loro divinità, che ovviamente sono chiamate con nomi diversi. Sono i Deva, sono gli Asi, sono i Viracochas, sono gli Anunna, sono gli Ilu, sono gli Ilanu, e quindi in realtà questa civiltà superiore, perché poi è questo la sostanza del discorso, questa civiltà superiore che ha preceduto la nostra è una civiltà che era diffusa su tutto il pianeta ed è quella che di fatto ha aiutato la crescita e la formazione dell'Homo sapiens. E se poi vuole parliamo anche di come l'ha aiutata anche fisicamente, non soltanto culturalmente. Certo, infatti era proprio questa la domanda successiva, perché lei spiega più volte che non appare mai la formula Dio fece ma gli Elohim fecero, no? Sì. E quindi parla in questo senso di interventi diretti, come ci anticipava, degli Elohim sull'umanità, dalla creazione dell'uomo fino al diluvio. Ci racconti di più, quindi faccia degli esempi. Allora, la Bibbia, come è descritto in Cieli in Fiamme, ci narra come questa civiltà superiore abbia di fatto fabbricato l'Homo sapiens. Fabbricato. Il verbo ebraico bara, che è il primo verbo che compare nel primo versetto della Genesi, Bereshit bara Elohim, eccetera, non significa creare. Il concetto di creazione non c'è nella Bibbia, ma significa fabbricare. E in genere significa fabbricare per esclusione, cioè togliendo da un qualcosa che c'è già, un po' come lo scultore. Infatti molti rabbini
usano questo esempio, è il fabbricare tipico dello scultore che prende un blocco di pietra, elimina le parti superflue e forma la figura. Quindi questo è ciò che hanno fatto gli Elohim, e qui nei libri lo spiego, parlando ad esempio di che cos'è lo Tselem, termine ebraico, che noi, se volessimo tradurre con il termine tecnico attuale, dovremmo chiamare DNA. Cioè noi siamo stati, noi come Homo sapiens, e in particolare sapiens sapiens, siamo stati fatti con l'intervento, che è un intervento chirurgico chiaramente descritto nella Bibbia, ma descritto con una chiarezza che è disarmante. Per questo ho portato la Bibbia, per far capire che è già scritto lì, inserendo nell'Homo erectus o nell'Homo habilis una parte dello Tselem degli Elohim. E nei racconti extrabiblici, che è quello che documentiamo con Erich von Däniken, i popoli di tutta la terra ci descrivono esattamente la stessa cosa. Questa civiltà superiore è intervenuta e ha fabbricato l'uomo, non creato. Con una tecnica di ingegneria genetica. Innanzitutto ingegneria genetica, dopo intervenendo anche dal punto di vista culturale, cioè evidentemente avevano bisogno di una specie di, è brutto dirlo, ma di animali intelligenti al punto tale da essere in grado di capire ed eseguire gli ordini. Tant'è che, come ci dice la paleoantropologia, noi da tempo abbiamo un cervello che la natura non avrebbe mai costruito, perché noi abbiamo da millenni un cervello che millenni fa era assolutamente sovradimensionato per ciò che doveva fare quell'essere in quel tempo, e la natura non fa nulla di superfluo. C'era tutta una parte di cervello che non veniva usato e c'è ancora. Tutta una parte di cervello che non viene usato e che in realtà ha delle funzioni diverse, ma invece il discorso del sovradimensionamento fa pensare ad un progetto, cioè faccio un qualcosa che adesso in questo momento non serve, ma servirà in futuro. Tant'è che lo stesso collaboratore di Darwin, Wallace, 10 anni dopo la pubblicazione della Origine delle specie, scrive a Darwin dicendo: caro amico, guarda che la nostra teoria dell'evoluzione all'Homo sapiens non è applicabile, non funziona. E noi adesso dove ci troviamo? In una fase evolutiva. E difatti, quando si dice l'uomo vuole fare come Dio, quando i nostri scienziati per fortuna continuano a fare esperimenti, in realtà l'uomo vuole fare come gli Elohim, cioè porta avanti esperimenti come hanno fatto gli Elohim per arrivare a fabbricare l'Homo sapiens, e in questo i Sumeri sono molto più precisi della Bibbia, nel senso che i Sumeri ci dicono che hanno fatto molti esperimenti prima di arrivare a quello che nella lingua sumero-accadica si chiama l'Adamu, non a caso, Adamu, hanno fatto molti esperimenti, ed essendo i racconti sumerici dei racconti che non sono finiti nelle mani di teologi, sono racconti che non hanno delle finalità religiose, ma sono delle cronache, e quindi non si fanno scrupolo di narrare gli esperimenti sbagliati, perché non è facile, ovviamente, anche per una civiltà superiore, riuscire a fare un esperimento e avere immediatamente il risultato che si voleva ottenere. E ci raccontano degli esperimenti sbagliati. Ci raccontano che hanno fatto degli esseri che non riuscivano a chiudere le mani, che hanno fatto degli esseri che non riuscivano a trattenere l'urina, per esempio. Ci hanno fatto degli esseri che non avevano gli organi sessuali, hanno fatto degli esseri che avevano la colonna vertebrale storta, hanno fatto degli esseri che avevano difficoltà, che non riuscivano a chiudere gli occhi.
Poi finalmente sono riusciti a fare l'Adamu, cioè uno che funzionasse. Uno che funzionasse. E questo ce lo dicono i Sumeri. Ma noi cosa diciamo? Siccome a priori non è possibile, non è vero. Non è vero. E questo è un comportamento antiscientifico, assolutamente. Cioè la scienza deve avere la mente aperta. Non dico questa è la verità, perché io non so dove stia la verità. Come facciamo a dire che gli antichi ci hanno raccontato la verità? Però possiamo fare finta che ci abbiano raccontato la verità, e facendo finta che ci abbiano raccontato la verità, noi troviamo risposte ad una serie di domande alle quali la scienza attuale non è in grado di dare risposte. Per esempio l'anello mancante. Stiamo parlando di testi sacri, in particolare Bibbia. Tra poco affronteremo anche quello che viene contenuto e la sua interpretazione a livello filologico, non teologico, dell'Antico Testamento. Lo stiamo facendo con un esperto, Mauro Biglino. Bentornati, seconda parte di questa puntata di V per Virginia con ospite Mauro Biglino. Abbiamo parlato sinora di tante cose, in particolare anche delle caratteristiche di questi Elohim, che sono una sorta di mezzosangue, di semidei. Come si possono definire? Perché spesso quando alcuni parlano delle sue ricerche, delle sue teorie, utilizzano il termine appunto alieno, no? Cioè, vengono presentati degli alieni nella Bibbia, però forse dovremmo ricordare il termine, e chi meglio di lei ce lo può spiegare, il termine davvero italiano della parola alieno, no? Perché adesso lo si confonde un po' forse a livello cinematografico, però alieno cosa significa? Diverso? Alieno significa diverso ed estraneo. Ecco, quindi sarebbe corretto. Sarebbe corretto. Noi qui parliamo di diversi. Noi parliamo di una civiltà superiore e diversa. Dico diversa perché è la Bibbia stessa che dice che sono diversi. Non hanno le stesse nostre caratteristiche. Ma fisiche, di pensiero, in che senso? Hanno conoscenze superiori, tecnologie superiori. Probabilmente hanno anche caratteristiche fisiche diverse, ma molto simili alle nostre, tant'è che noi potremmo usare un termine moderno umanoidi, perché, come dice la Bibbia, i figli degli Elohim, cioè gli Elohim, si unirono con le figlie degli Adam. Quindi era possibile l'unione sessuale ed era un'unione sessuale fertile. Tant'è che nel capitolo 6 della Genesi c'è scritto che i figli degli Elohim videro che le figlie degli Adam erano belle, non soltanto belle, perché il termine tovot in ebraico ha un significato più vasto di belle, indica anche adatte a, cioè quindi adatte alla riproduzione. Fertili Adatte, forse. esattamente. E quindi si unirono e queste diedero loro dei figli. E c'è una frase nella Bibbia che dice: sono questi i famosi eroi dell'antichità. E chi conosce, non uso il termine mitologia perché non mi piace, perché mitologia significa subito declassificare i racconti degli antichi, metterli in un piano inferiore. Uso il termine cronaca. Chi conosce le cronache greche, chi conosce le cronache di altri popoli, tipo per esempio il Mahabharata, quindi le cronache delle religioni indù, eccetera, sa benissimo che tutti parlano degli antichi eroi come esseri particolari. Usiamo un termine che è comprensibile per tutto, dei semidei, cioè degli incroci tra gli appartenenti a questa civiltà superiore e gli appartenenti alla specie umana. E ne parlano tutti. Per esempio, le prime 6 grandi dinastie cinesi sono frutto dell'unione tra uno di loro e una umana. Come dicono i Sumeri, quando la regalità e il comando vennero portati sulla terra, vennero affidati a questi, fra virgolette, ibridi.
mentre la civiltà superiore non era una civiltà di ibridi, erano loro. Quando si dice alieni, ovviamente tutti pensano normalmente a esseri venuti da altri mondi. La Bibbia non ce lo dice, su questo bisogna essere onesti. Ce lo dicono i popoli invece di tutta la terra, che li chiamano i figli delle stelle. Ci dicono anche da dove arrivavano in alcuni casi. Per esempio nel Mahabharata parlano di certe zone del cielo collocate intorno alla costellazione di Orione, altri parlano della costellazione delle Pleiadi, e per esempio nel Talmud c'è un'informazione che è stranissima, perché ovviamente studio anche il Talmud. Noi, se guardiamo la costellazione delle Pleiadi, che è quella in alto a destra della costellazione di Orione, vediamo 7 stelle a occhio nudo. Per vederne di più bisogna avere i telescopi. Nel Talmud, che per molti ebrei è più importante della Bibbia, nel Talmud, quindi siamo a circa 2000 anni fa, c'è scritto che le Pleiadi sono composte da più di 100 stelle. Ora, siccome non si vedono a occhio nudo, e lo sappiamo solo noi che le vediamo con i telescopi, come potevano saperlo? Ed è Rav Shemuel che dice questo, ed è bello perché nel Talmud prodotto dagli ebrei, che viene pubblicato in Italia dalla Giuntina in una edizione stupenda, che io acquisto man mano che escono i volumi, c'è scritto: non si sa come faceva Rav Shemuel a conoscere queste cose, ma se noi leggiamo i testi antichi si sa come faceva a saperlo. Ed è questa una di quelle domande, ad esempio, alle quali, dando fede ai testi antichi, si ottiene risposta. Una risposta. Solo che questa risposta è una risposta non accettabile per la nostra scienza, perché la nostra scienza dice, fra virgolette, non è possibile. Allora, con questo non è possibile, chiudiamo la questione. Chiudiamo ogni discorso. Ma questa mistione fra gli Elohim e la generazione umana, gli umani, caratterizza anche l'epoca che stiamo vivendo? È possibile. Non abbiamo certezza a riguardo? Io le dico con certezza che il sistema finanziario che ci governa è il sistema finanziario descritto nella Bibbia, con una chiarezza inequivocabile. Yahweh dice ai suoi, cioè alla famiglia di Giacobbe, perché Yahweh era il governatore della famiglia di Giacobbe, non di tutti gli ebrei. Quindi neanche di tutta la famiglia di Abramo, perché la Bibbia dice chiaramente che altri componenti della famiglia di Abramo seguivano altri Elohim. Quindi lo dice la Bibbia. Quando Yahweh parla ai suoi, cioè alla famiglia di Giacobbe, dice: voi non vi farete mai prestare denaro dai goim, cioè dai cosiddetti pagani, dagli altri, cioè da noi siamo dei goim, a meno che non ci sia qualche ebreo tra di noi qui, ma voi presterete denaro, perché chi presta denaro è padrone, chi riceve denaro in prestito è schiavo. Ed è esattamente il sistema finanziario che viene applicato adesso. Non solo. Quando Yahweh definisce tutta una serie di leggi finanziarie e dice che quando, per esempio, per un debito verso il Tempio, uno dava la sua casa al Tempio, che era non la chiesa come adesso, ma che era la dimora terrena dell'Elohim, la valutazione della casa la faceva il sacerdote e la valutazione non era discutibile. Quando uno la voleva indietro, cioè la voleva riscattare, doveva dare il valore che il sacerdote aveva stabilito più il 20%. Secondo me chi ci ascolta se lo sta chiedendo. Se volessimo leggere questa parte dove si parla quindi del sistema finanziario attuale, dove la troviamo? Nel libro del Levitico, ad esempio. Io consiglio quantomeno di leggere la Torah, cioè i primi 5 libri della Bibbia. Lo dico sempre, non credete ciecamente a ciò che io vi dico. Per cortesia, verificatelo.
Verificate, leggete, indagate. Verificate, perché è fondamentale. Prendete un libro di teologia, prendete uno dei miei libri, fate così, mettete uno dei miei libri sulla destra, uno dei miei libri sulla sinistra, la Bibbia in mezzo. Poi prendete dei passi che io cito, di quelli che cito letteralmente, Sì. siccome sono citati anche i versetti, li leggete nei libri, Sì. aprite la Bibbia, lo andate a leggere nella Bibbia e fate la verifica. Io è questo che vi dico. Fatelo per cortesia, per il vostro bene, perché voi non dovete venire dietro a me, nessuno deve venire dietro a me, perché io non devo formare sette gruppi, non sono maestro di vita, non sono un guru, non sono niente. Sono un curioso che per se stesso ha cominciato a studiare, prima studiavo latino, greco, liceo, poi ho studiato l'ebraico con la comunità ebraica della mia città. Sì. E quindi racconto le mie curiosità e racconto ciò che leggo veramente nel testo ebraico. Quindi non venite dietro me perché non so dove vado, lo ripeto sempre. Molti si presentano come dei guru, cioè come delle persone che dicono io possiedo la verità, quindi seguitemi. No, fate così. Verificate tutto ciò che dico, mettete la Bibbia in mezzo e poi fate i confronti. Questo esercizio. Se volete mettete una interpretazione teologica, facciamo così, l'interpretazione teologica a destra, l'interpretazione mia, quella del diavolo, a sinistra e la Bibbia in mezzo. Del diavolo. Esattamente, quella dell'eretico. E poi per cortesia verificate. Mi fate un piacere. Senta Mauro, non mi è sfuggito perché già l'ho anticipato, quindi vorrei farle una domanda su questo perché immagino che anche gli spettatori vogliano sapere di più. Lei sostiene che ci siano anche delle prove all'interno della Bibbia dell'utilizzo di mezzi estremamente sofisticati e tecnologici da parte di questi soggetti di cui abbiamo parlato finora. Cosa c'è scritto, come lo interpreta, in che senso mezzi tecnologici sicuramente più avanzati di quelli che esistevano? Allora, appunto, siccome abbiamo questi due libri, sì? In questi due libri sono chiaramente descritti, ma vogliamo fare una cosa? Facciamo quello che ho appena detto, leggiamolo nella Bibbia. Benissimo, sono d'accordo. Per esempio, leggiamo Ezechiele, che è uno dei libri tipici, ma si potrebbe leggere Mosè, si potrebbe leggere Zaccaria, si potrebbe leggere la vicenda di Elia, ma andremo ovviamente per le lunghe, ma sono esaminate in questi libri, quindi le trovate. Ma facciamo finta che questa non sia una Bibbia, ma facciamo finta che questo sia un testo scientifico che sta parlando di tecnologia. Ezechiele dice, siamo nel capitolo 3, poi uno spirito mi sollevò. Ecco, spirito, lo spiego subito, in ebraico è ruach, che significa vento o ciò che muovendosi produce vento. Siccome quando i teologi hanno trasformato Yahweh in Dio spirituale, hanno preso ruach e da vento l'hanno fatto diventare spirito. Quando un ruach mi sollevò, così almeno non lo traduciamo, poi ognuno lo interpreta. Comunque un ruach, ma è descritto più volte, leggetelo il libro di Ezechiele, più volte un ruach porta via Ezechiele e lo porta in diverse parti del Medio Oriente. Poi un ruach mi sollevò e udii dietro a me un fragore di gran terremoto, mentre la gloria di Yahweh si alzava da quel posto. Udii il fragore delle ali degli esseri che le battevano l'una contro l'altra e contemporaneamente il fragore delle ruote e il rumore di un gran frastuono. Quindi ci sono delle ali, delle ruote. La gloria del Signore, come viene tradotto qui, è il Kavod di Yahweh. Ogni volta che trovate Signore nella Bibbia, sappiate che nella Bibbia c'è scritto Yahweh oppure Adonai, che vuol dire Signore mio. E quando c'è scritto gloria, nella Bibbia c'è scritto Kavod. Kavod che significa qualcosa di pesante, qualcosa di meccanico, qualcosa che fa rumore, qualcosa che vola. Leggetelo nell'Esodo quando c'è la descrizione di Mosè
del Kavod. Leggetelo nei primi capitoli di Ezechiele, quando dice che il Kavod arriva da una certa direzione. Ora, la gloria di Dio, se è gloria di Dio, è onnipresente. Invece qui c'è il Kavod del Signore, si alzava da quel posto, Ezechiele la ode dietro di lui e mentre si solleva fa un gran rumore come di gran terremoto. Ora, siccome lo leggiamo nella Bibbia, e ripeto, lo sto leggendo nella Bibbia non tradotta da me, poi qui in questi libri trovate la spiegazione, ma io voglio leggervi la Bibbia, fa un gran rumore e si alza da terra e Ezechiele lo sente dietro di lui. Poi se andiamo avanti, per esempio, c'è anche un altro passo nel capitolo 8 dove si dice esattamente: un ruach mi sollevò da terra e mi portò a Gerusalemme all'ingresso della porta interna che guarda a settentrione, dove era collocata, e la vidi là, di nuovo, la gloria del Dio di Israele come l'avevo contemplata nella pianura. Quindi prima abbiamo letto il capitolo 3, adesso abbiamo letto il capitolo 8. Quindi nel capitolo 3 lui vede il Kavod di Yahweh in un posto, nel capitolo 8 vede il Kavod di Yahweh in un altro posto. Ora, io capisco i teologi che devono fare i salti mortali per spiegare come la gloria di Dio sia presente prima in un posto, poi in un altro posto, si alzi da terra, faccia rumore, eccetera. Se poi andiamo avanti a leggere, ma non finiremo più, leggiamo delle ruote che si girano, cioè di questo meccanismo che si gira senza bisogno delle ruote che si girino, che sono incastonate l'una nell'altra, che arriva da una certa direzione. Insomma, cioè, la descrizione tecnologica è chiarissima. Se leggiamo il libro di Zaccaria, e vi prego leggetelo, è un libro molto corto, dice anche che lui vede una Megillah volante. Megillah vuol dire rotolo. E dice anche che era lungo 10 metri ed era largo 5. E poi dice che vede un Efà. Ora, Megillah viene tradotto con rotolo ed è giusto, perché Megillah è un cilindro. Megillah sarebbe precisamente il rotolo nel quale venivano scritti i libri, che non erano ovviamente rilegati come questi, ma erano in rotoli. E quindi lui dice: vedo questo rotolo, questo cilindro volante, che è lungo 10 metri circa e largo 5. Poi dice: vidi un Efà. Efà non viene tradotto in nessuna delle Bibbie. Viene lasciato il termine fa perché non sanno come tradurlo per fortuna. In quella occasione, perché fa è una unità di misura dei cereali, ma quell'Efà ha una cosa strana. Arriva in volo e dice la Bibbia, ha una botola di ferro che si apre, dentro c'è una femmina che lo sta guidando, poi arriva un'altra femmina in volo, lo prendono, ripartono in volo e Zaccaria chiede al Malach, che viene tradotto come angelo, che è vicino a lui, gli dice: ma dove lo stanno portando? E l'angelo gli dice: lo stanno portando in terra di Sumer, dove gli stanno costruendo una piattaforma dove sarà posato. Ora, se noi non leggessimo questo nella Bibbia, non avremo nessun dubbio nel credere a ciò di cui si parla. Ma siccome è scritto nella Bibbia, non è vero. A questo punto devo fare questa domanda. Una certa cinematografia, gli scrittori di romanzi, quindi non si sono inventati niente, ma si sono rifatti a queste verità? Sì. Che loro conoscono, al contrario della maggioranza dell'opinione pubblica? Allora, cinematografia hollywoodiana, lo sappiamo, è sotto controllo ebraico. Gli ebrei sanno molto bene queste cose. Quando io per la prima volta ho scritto una cosa, quando l'ho scritta, non dico che avessi dei timori, ma ho detto: qui veramente sto scrivendo una cosa che farà saltare sulle sedie. Ho scritto che i cherubini non solo non sono angeli, ma erano dei mezzi meccanici. In che senso?
erano dei mezzi meccanici sui quali la Bibbia stessa dice Yahweh si muoveva stando seduto come si sta seduti a cavallo. Lo leggete nella Bibbia stessa ed è Davide che lo dice. Quando l'ho scritto, e qui ci sono 2 capitoli dedicati ai cherubini, perché ci sono 2 tipi di cherubini. Ci sono questi cherubini e i cherubini che stanno sopra l'arca dell'alleanza. Importanti filologi ebrei, nel rispondere a queste cose, hanno scritto: è ovvio che i cherubini erano dei robot, dei mezzi meccanici, quelli che proteggevano l'arca, che costituivano dei sistemi di sicurezza più sicuri di quelli che vengono utilizzati oggi per tutelare la sicurezza nei cavò delle banche. Ora i cherubini sappiamo tutti, sono quegli angioletti, i putti, Sì. no? Gli angioletti con la testolina, le guance paffute, le 2 a luce. No, assolutamente. Sono dei mezzi meccanici. E anche qui, di nuovo, Ezechiele parla del cavò che si posa sui cherubini, che si alza dai cherubini e si porta su una montagna che si trova al di fuori della città. E dice anche che quando i cherubini cessarono il loro movimento, finisce il rumore. Quando loro si muovevano ed erano dentro le mura del Tempio, quelli che erano fuori dalle mura del Tempio udivano il rumore fatto dai cherubini. E nei testi di Qumran, che sono i testi biblici più antichi che abbiamo, sono più antichi della Bibbia masoretica sulla quale io lavoro, ma perché io lavoro su quella? Perché è quella scelta dalla teologia. Quindi anche lì nessuno mi può dire sei andato a sceglierti qualcosa che ti faceva comodo. No. Ho scelto ciò che loro dicono essere quella vera ispirata da Dio. E lì c'è scritto che quando c'erano tutte le schiere di cherubini che erano in movimento, c'era una brezza, cioè un movimento d'aria, e questa brezza cessava non appena i cherubini si arrestavano. E queste traduzioni dei testi di Qumran sono fatte dal professor Luigi Moraldi, che è, come dire, la fonte delle fonti. Cioè, nel senso, altri esegeti si rifanno a lui come massima fonte per la traduzione di questi testi. E nei testi di Qumran e nel libro di Enoch, nella versione ebraica, libro di Enoch, devo precisare, è un testo non canonico, un testo apocrifo, e quando dice che nella versione ebraica del libro di Enoch si parla di 23 tipi diversi di carri celesti. Senta, le cito un dato e voglio che me lo commenti. Nel 2025, quindi quest'anno che sta per chiudersi, negli Stati Uniti il libro più venduto risulta essere la Bibbia, addirittura tra i più giovani, si dice la generazione Z, quella degli ansiosi, così li hanno ribattezzati, e i dei millennials. Come spiega questo fenomeno? Allora, quel libro più venduto da sempre è stato la Bibbia. Spero che questa volta sia non solo il più venduto ma anche il più letto. Ci sono 2 cose. Intanto l'ha citata lei prima, la filmografia, che si rifà alla Bibbia, anche senza citarla direttamente. Quando filmografia dei giganti, sono usciti film su Noè, eccetera, eccetera. E il secondo aspetto è che finalmente, da circa 2 anni a questa parte, in Italia se ne parla abbastanza poco, in Italia abbiamo il Vaticano, quindi il Congresso americano si sta interessando finalmente del fenomeno di quelli che adesso si chiamano gli UAP, non più UFO, cioè Unidentified Aerial Phenomena, e ormai li hanno sdoganati. Sì. Hanno detto chiaramente ci sono delle cose che non sappiamo spiegare. E quelli che prima, cioè i militari che prima dicevano abbiamo visto in cielo degli oggetti di un certo tipo, eccetera, e venivano messi sotto inchiesta, venivano addirittura internati
gli venivano rovinate le carriere, eccetera. Adesso invece vengono finalmente chiamati a testimoniare, finalmente. Nel senso che si comincia a dare credito a quanto loro hanno visto, e quanto loro hanno visto corrisponde a ciò che c'è scritto nella Bibbia. Per esempio, loro parlano dei famosi tic-tac, cioè di questi oggetti volanti a forma di cilindro, e li chiamano tic-tac perché sono come quelle caramelline tic-tac, sì, famosissime. E per esempio quello visto da Zaccaria è un tic-tac. Le ultime due domande a Mauro Biglino, forse le più scomode. Dopo anni di studio, qual è, se esiste chiaramente, l'unica domanda che ancora oggi non trova risposta? Esiste Dio, e se esiste, chi è o che cos'è? Stiamo parlando di Occidente, ovviamente, sì, perché se parlassimo di ciò di cui abbiamo parlato prima in Oriente, parleremmo di cose assolutamente normali, cioè non scandalizzerebbero nessuno. Cioè l'idea che i Deva volassero, combattessero tra di loro nei cieli, è assoluta normalità. Qui in Occidente, invece, no, è tabù. Diciamo che negli Stati Uniti finalmente, come abbiamo detto prima, c'è un cambio di paradigma. Allora, siccome la Bibbia non parla di Dio, allora la domanda è: ma se la Bibbia non parla di Dio, Dio esiste o non esiste? Dio esiste o non esiste indipendentemente dal fatto che la Bibbia ne parli o non ne parli. Perché la Bibbia non intendeva parlare di Dio. L'origine del cosiddetto monoteismo, e qui sarebbe un discorso molto interessante, molto affascinante ma lungo, è cominciata intorno al VII secolo a.C. in Israele, sotto il re Giosia, che ha cominciato a introdurre una certa idea che poi la teologia ebraica ha elaborato nel tempo, e poi è stata ripresa dalla teologia romana cattolica e ne ha fatto il Dio spirituale. Ma è tutta elaborazione teorica. Quindi la domanda più scomoda è: Dio esiste o non esiste? E se esiste, che cos'è? Ed è una domanda alla quale io non ho risposta. Anche perché, devo dire, non mi pongo il problema, nel senso che so che non riuscirei a trovare risposta. Perché, come ha detto un teologo nel 2016, nell'incontro che ho fatto a Milano, di fronte a 600 persone, un docente di teologia cattolica, un arcivescovo ortodosso, un rabbino capo della comunità ebraica e il più importante biblista protestante italiano, autore di dizionari di ebraico biblico, il teologo cristiano ha detto: se noi sapessimo chi è Dio, Dio non sarebbe. Nel senso che ognuno ha la sua idea di Dio e io non interferisco, perché per interferire bisognerebbe sapere, ma io non so e quindi non parlo di ciò che non so. Quindi ognuno deve coltivarsi la sua fede. Quello che dico, e lo dico con una certa dose di certezza, la Bibbia non parla di Dio perché non aveva interesse a parlare di Dio. La Bibbia aveva interesse a raccontare la cronaca del rapporto tra il governatore della famiglia di Giacobbe e la famiglia di Giacobbe, e ciò che doveva fare e deve tuttora fare la famiglia di Giacobbe, nella speranza che se i discendenti di Giacobbe mantengono la loro parte del patto, difatti si chiama Antico Testamento, cioè Antico Patto, Yahweh manterrà la sua parte del patto, ma che riguarda solo loro. Noi ne stiamo parlando, fra virgolette, impropriamente. È un libro che dovrebbe tornare a loro. Quindi ne parlano impropriamente anche tutte le altre religioni monoteiste, cioè questa esigenza di spiritualizzare una figura singola, un Dio, emerge non solo nella religione cristiana ma anche nella fede islamica, ebraica, quindi
mi chiedo, il Corano parla davvero di Dio Allah o anche lì c'è una lettura diversa? Insomma? Allora, il Corano parla di Allah. Il Corano è scritto in una lingua semitica. Il Corano sarebbe stato dettato da Gabriele a Maometto. Sì. Ora, Gabriele è un altro di quei termini che non indica tanto un nome personale quanto una funzione, cioè il potere di un El, che potrebbe essere, ma non è detto, il singolare di Elohim. Allora Allah, vocalizzato come Allah, corrisponderebbe a ciò che in ebraico viene vocalizzato come Eloah. Difatti si chiamano ambedue, cioè il giudaismo e l'Islam, le religioni del libro. Ambedue si rifanno all'Antico Testamento, poi ciascuna ha preso una via diversa, ma noi abbiamo Allah da una parte con le vocali aggiunte successivamente ed Eloah da un'altra parte con le vocali aggiunte successivamente. Ma quali fossero le vocali in origine nessuno lo sa e forse nessuno lo saprà mai. Dice un grande esegeta ebreo: nessuno saprà mai come veniva letta la Bibbia in origine e nessuno saprà mai quale fosse la Bibbia in origine. Tant'è che negli anni 50 hanno dato l'avvio ad un Bible Project, si sono dati 2 secoli di tempo per raccogliere tutto ciò che nel mondo, frammenti, testi interi, eccetera, c'è della Bibbia, per cercare di arrivare il più vicino possibile a quella che era la Bibbia in origine, ma che nessuno sa qual è. Senta Mauro, in conclusione, il suo lavoro è stato nel corso degli anni molto celebrato, molto seguito, ma allo stesso tempo anche oggetto di attacchi, di boicottaggi. Secondo lei a chi fa più paura? Fa più paura ai fedeli che hanno una fede debole. Che temono dunque di metterla in discussione. Esattamente. Non vogliono sentirsi dire che la loro fede basata sulla Bibbia potrebbe essere basata sul concetto sbagliato, perché le alte gerarchie ecclesiastiche vivono tranquille, nel senso che quando loro parlano, ho sentito anche Benigni parlare l'altra sera, quando loro parlano quasi nessuno chiede loro conto di ciò che dicono. Quando dicono nell'Antico Testamento parlano del Dio Padre, del Dio buono, del Dio che perdonerà tutti, mai nessuno chiede loro: per favore mi fai vedere da dov'è che ricavi questo concetto? Io, per fortuna, devo giustificare ogni virgola che scrivo e a me viene chiesto proprio questo, ma mi viene chiesto dai fedeli, non mi viene chiesto dalle alte gerarchie, perché se le alte gerarchie credessero veramente in ciò che dicono, non vivrebbero come vivono. Io chiuderei così questa lunga e densa intervista. Che si condividano o meno le idee del saggista, scrittore e studioso Mauro Biglino, una cosa è certa: il problema non è porsi domande scomode, ma smettere di farsele. E noi siamo stati qui in questa lunga intervista a porre delle domande scomode, a cui lei nel corso degli anni ha cercato anche di dare delle risposte attraverso i suoi studi, le sue ricerche, e per questo la ringraziamo di aver partecipato a questa trasmissione. Grazie a Mauro Biglino. Sono io che ringrazio lei, ringrazio voi, è stato un vero piacere e è ovvio che si potrebbe andare avanti per ore a parlare e a leggere. E lo potremo fare. E lo potremo fare. Una prossima volta, Quindi sicuramente. io invito, come ho detto prima, se a qualcuno ha piacere, leggere i miei libri con la Bibbia a fianco. Questo è un ottimo Sempre esercizio. con la Bibbia a fianco. Giusto, un Questo ottimo è esercizio. fondamentale. Grazie a Mauro Biglino e grazie a voi per aver seguito questa puntata di Vi per Virginia.